Parte il Fossolo, che attacca da sinistra verso destra con le divise bianco-blu. Castancini rossi, terciata bene in Fossolo, ora in avanti. Centro avanti, guarda il movimento del compagno. Ottimo controllo, tiro da fuori, parata del portiere. Difensore allontana, bella azione da parte del Fossolo. Ottimo dialogo tra i due centravanti, Arena e Cattullo. Mugnano, il compagno della difesa, che rilancia in avanti. Poi tercetta Pinto, Pinto su altre quarti, Pinto tira in porta, fuori di pochissimo. Ottimo tentativo da parte del centrocampista e del Fossolo. Sta giocando molto bene in questo frangente il Fossolo. Filtrante verso l'esterno, che arriva sul pallone, cross in mezzo a raso terra. Catullo controlla in area, Catullo apposta dietro, tiro alto sopra la traversa di Pinto. Grande azione anche questa volta, a parte del Fossolo. Ha fatto molto bene Catullo. Catullo sulla fascia destra, salta l'avversario. La gioca al limite dell'area verso Roccatello, che si appoggia. Sbagliando di poco, ma ancora il Fossolo in avanti. Catullo, Catullo cerca di mantenere la palla in campo. Vi riesce, ma la appoggia direttamente sulle mani di Bratta. Movimento del compagno, Rovesti o Dovesti a centrocampo. Avanza, pala a piede. Cerca Pelella. Cross in mezzo. Esce bene Marquez. Arena, Arena allarga. Catullo, scusate, allarga verso Arena. Tira da fuori aria. Out. Fuori, direttamente sul fondo. Già provato il numero 9 del Fossolo. Culla. Appoggia verso Chiappetta, che può avanzare. Cerca Catullo in avanti. Stoppa bene, controlla molto bene. Salta l'avversario di sinistro e tira il gol. Gran gol da parte di Catullo. Martino, che controlla perfettamente sul lancio del terzino d'altro della formazione del Fossolo. Trova lo spazio. E poi insacca l'1-0 con un sinistro micidiale. Festeggiare sulla panchina del Fossolo dal mister Sant'Agnello e dai compagni. Rovesti cerca a lungo Martino. Martino controlla. Cerca l'1-1. Cross in mezzo, deviato, raso terra, tiro. Fuori. Incredibile occasione per pareggiare del Saragosta. Virgola, quindi Zanardi. Di nuovo in mezzo Zanardi. Controlla il limite dell'aria. Pelella, Pelella, cross in mezzo, chiude tutto. Ancora pericolosa la formazione di casa. Rinaldo imbatte in mezzo, svetterano di testa. Palla ancora lì. Tenta una sorta di rovesciata. Capitano del Saragosta, ma... La prende decisamente male. La manda alle stelle. A Mugnano, che allarga verso Rossi Maggi. Direttore di gara fischia la fine del primo tempo. Che si chiude sull'1-0 per la formazione del Fossolo. Formazione bianca-azzurra. Conduce con un gran gol del centroavanti Catullo. Casale. Ottimo controllo. Tiro in porta. Parata di Bratta. Ottimo... Ottima conclusione da parte di Rivola. Roccatello. Pinto. Pinto. Tre quarti attacca. Filtrante in aria. Il tiro in porta. Parata di Bratta. Pinto. Pintosi la mente per un intervento in aria. Chiede il rigore. Direttore di gara... Chiede calma ai giocatori in campo. Baticaccio di punizione. Entra in rete. Ma l'arbitro ferma il gioco. Fischia un fallo. Allontana Rinaldo. Casale. Verso Catullo. Al limite dell'aria. Rivola. Stop. Il tiro. E' il gol. E' il gol. Del numero 10. Del Fossolo. Che porta la sua formazione. Vantaggio di 2-0. Rinaldo. Pella sulla tre quarti. Allarga verso Pastore. Pastore. Salta l'uomo. Al limite dell'aria. Verso Rovesti. Poi Rinaldo. Marche. Spara. Poi Roccatallo viene anticipato. Ma poi ritorna sul pallone. Cerca Catullo. Catullo tiene il gioco. Poi l'allarga molto bene. Verso Casale. Casale cerca lo spazio per il tiro. Tira i porti di Casale. E para Bratta. Vicinissimo il Fossolo. Al 3-0 con Casale. Con un po' di foschia qui all'arcoveggio. Direttamente da calcio d'angolo. Rischia il gol. Bratta con la punta delle dita. Metti in caccio d'angolo dalla parte opposta. Ora però avanza sulla tre quarti. Cercava Pelella. 1-2. Rovesti. Da fuori aria. Fuori. Impreciso il tiro del numero 7 della formazione bianco-rossa. Allargano verso destra. Ma il direttore di gara fischia la fine della partita. Il Fossolo riesce a vincere 2-0. Primo gol del numero 11 Catullo nel primo tempo. E nella ripresa rivola raddoppia.